Amore? Scusate, signor, scusatemi. No, ho detto amore, ho detto... Ah, Nora? Non amore. Infatti. Ma no, avete proprio la stessa voce di vostra figlia, lo stesso timbro. Assurdo, signor. Come? No, signor, ve lo giuro, non mi sarei mai permesso di dire amore prima di sposarci. Lo so benissimo che siamo solo fidanzati, signor, ci mancherebbe. Vostra figlia è casta e pura, per carità. Non ho capito. Come faccio a saperlo? Non lo so, signor, penso che si capisce quando una ragazza è casta, no? No, no, signor, non ho mai provato, mi dovete credere. Ah, sì? È vergine? Gesù. Non lo so, signor, me lo state dicendo voi? Beh, certo che vi credo, come no? No, che significa? Signora, signora, guardate, se io vi dicevo lo so, voi potevate pensare che avevo, diciamo, la prova concreta della verginità di vostra figlia, invece non ce l'ho. Perciò ho detto non lo so, mi fido di voi. Esatto, signora, grazie, signora. Signora, me la potete passare un momentino adesso? No, dopo sposati. Ho capito. Certo. Io lo dico a voi e voi lo dite a vostra figlia, come sempre. Sicuro? Certo. Signora, allora ditele, ti penso sempre sei la cerasella della mia vita. No, la cerasella è una piccola ciliegia, signora, niente di sporco. No. Ti penso, sì. Come la penso? Con la testa? Ma qua è spiritoso, signor, come ha già pensato? Ah, se la penso vestita! Vestitissima! No! Amore di no, signor, vestita! No, mai! Vabbè, solo una volta, signor. Sì, solo una volta in un momento di debolezza mi sono permesso di pensarla in costume da bagno, ma non è che... No, vasca da bagno, signor, costume da bagno. Un pezzo. Solo un pezzo. No bikini, signor. Pezzo intero, sì, che copre tutto quanto, pure il seno. Signor, scusate il termine, mi è scappato, abbiate pazienza. Busto superiore va molto meglio, signor. Esatto, certo. Signor, poi ditele, Pirulicchio ti saluta. Pirulicchio. Perugia, Imola, Ragusa, Udine, Livorno, ancora Imola. Ma qua doppio senso, signor, Pirulicchio sono io, è un nomignolo. È un soprannome, diciamo, cioè... capito? Signor, scusatemi tanto, ma vi devo lasciare. Sì, salutatemi tanto Nora, vostra figlia, la mia futura moglie. Grazie, signore, molto gentile, lo segui. Arrivederci, signor, di nuovo. Arrivederci, di nuovo, arrivederci, signore. Ma vaffanculo! No, sì.